La vedova nera si accoppia e uccide Due tizi muoiono a quattro giorni di distanza l'uno dall'altro, questo che ti dice? C'è gente che muore nel sonno Nessuno muore nel sonno di quella cosa Maledizione dell'ondina è rara, esiste e capita Non abbiamo nessuna prova Ho passato tutta la mattina a mostrarti quella maledetta prova Se quella voi della giustizia la considerate una prova, questa è la parte più spaventosa di tutto il nostro discorso Il fatto è che so che ho ragione Se n'è andato Catherine, così nel sonno, senza accorgersene Rimediamo un po' di foto, non degli uomini, delle donne Il fatto strano è che è sbucata dal niente ed è svanita nello stesso niente Questa complessa serie di seduzioni e di omicidi non è cosa che si addica ad una donna Di cosa credi che una donna non sia capace di seduzione o di omicidio? Ha sposato tre uomini diversi, li ha uccisi tutti e tre, li ha avvelenati Alex, tu non pianti il tuo lavoro per dedicarti all'inseguimento di un fantasma Per acchiapparla devi pensare con la sua testa Mi ripete il suo nome? Rennie Questo diceva mezza piena, perchè non ce n'era più? Alex Barnes ha scoperto la verità Ma provarla potrebbe essere fatale Debra Winger Teresa Rasmus La verità è che mi dispiace che sia finita La verità è che non è finita ancora La vedova nera La verità è che mi dispiace che sia finita Grazie a tutti.